Ho da sempre utilizzato dei pannolini, diciamo, modello classico ed è la prima volta che mi affaccio a questo modello mutandina. Diciamo sin da subito che a mio avviso è un tipo di pannolino da utilizzare soprattutto quando i bambini abbiano una certa autonomia anche nella tenuta dei bisogni, in quanto non sono contenitivi come diciamo i classici. Diciamo quello che subito mi ha colpito di questo pannolino è la grande elasticità e morbidezza. Vedete che comunque si adatta molto bene a qualsiasi sollecitazione e quindi non irriterà da un punto di vista della fascia il bambino. Poi andiamo a vedere alcune delle caratteristiche. Innanzitutto abbiamo questa striscia gialla che nel momento in cui avvertirà che c'è una umidità e quindi sono stati fatti dei bisogni, cambierà colore e diventerà blu. All'interno troviamo tre canali di, tra virgolette, di areazione. Ora ho un po' di difficoltà a farvelo vedere. Li riusciamo a vedere un po' in controluce. Eccoli lì, e diciamo aiutano la circolazione anche dell'aria per evitare quindi che vi si possano creare delle irritazioni. Andiamo subito a vedere la tenuta con l'acqua. Ecco qui la mia tazzina con l'acqua, la andiamo a versare all'interno del pannolino, vediamo cosa succede, versata tutta quanta. Il pannolino vedete come cambia colore la striscia, subito ha cambiato colore e quanto più diventa blu tanto più significa che il pannolino è pieno, in questo caso quindi ancora può contenere ulteriore liquido. È un bel pannolino da utilizzare dal mio punto di vista, soprattutto di giorno. Durante la notte diventa anche più difficile il controllo, se quindi possono esserci fuoriuscite. È molto morbido, il costo comunque non è bassissimo perché praticamente ogni pannolino ci costerà all'incirca 32 centesimi e al momento non è prevista la spedizione periodica. Il mio consiglio ulteriore è quello di utilizzarlo a partire dalla taglia 5 come ce l'ho io qui, perché comunque significa che il bambino riesca ad avere un controllo maggiore anche della sua vescica e forse è il caso migliore quindi di utilizzo per una maggiore anche praticità nel tenere il pannolino. Tiens, regarde, hein. Voilà. Là, je suis sur mon lit. Donc, voilà, là. Donc là, tu vois bien que là, c'est fermé. Hein. Et là, c'est ouvert. Et là, regarde, je les ai toutes sorties. Donc là, un côté ouvert. Fermé. Et là, je te prends bien en face. Voilà. Hein. Voilà, tu vois. C'est tout ouvert. Ils sont toutes comme ça. Hop, une autre. Hop. Regarde. Voilà. Et là, fermé. Là, je veux dire, ça bouge pas. Hein. Là, ce côté, ça bouge pas. Mais c'est l'autre. Je comprends pas. Voilà. Se marca cuando está con pipí y allí el pipí se queda fijo, no se mueve para abajo, pero si paso la mano se me queda un poco de pipí. En fait, la couche est défectueuse. C'est un pants, c'est une culotte, mais qui n'est pas cousue de l'autre côté.
filme. Maman, maman,